Signore e signori, buongiorno, buongiorno a tutti, benvenuti e grazie di essere qua. Io ovviamente rappresento la Regione Veneto, sono l'ufficio formazione e con me ci sono altre due colleghe, l'ingegner Gomiero e l'architetto Barbato che non vedo in questo momento. Eccola! Ecco. Allora, iniziamo questo breve corso di approfondimento con focus sul rischio sismico, però prima facciamo parlare e dare il benvenuto al vice sindaco di Valdobbiadene. Prego. Grazie a tutti. Vi porto i saluti del sindaco che per motivi istituzionali si trova all'estero. Ringrazio tutti i presenti, ringrazio la Regione Veneto per questa esercitazione che avremo nei prossimi 3 giorni, venerdì, sabato e domenica, in cui ci eserciteremo a vedere le problematiche e i riscontri sulle evacuazioni e sulla gestione del rischio sismico. Ringrazio la Protezione Civile, i Vigili del Fuoco e tutti i corpi presenti. Ringrazio i sindaci, vedo Follina, Miane, Vidor, Cison, Pederoba e tutti i sindaci e le istituzioni presenti e gli uffici e il personale tecnico dei vari comuni qui presenti. Viste le problematiche che abbiamo visto recentemente nelle città vicine, negli stati vicini, con le disgrazie che sono successe in Spagna, ben venga a fare queste esercitazioni sperando non si avverino mai queste criticità. Ma nel caso dovessero venire cerchiamo di essere più pronti possibili ed essere in grado di reagire e sapere come muoverci dalle cose più semplici alle evacuazioni alle risoluzioni dei problemi nelle criticità. Ringrazio ancora la Regione Veneto per aver scelto il nostro territorio pedemontano per fare questo tipo di esercitazione e vi auguro una buona continuazione e do spazio ai relatori. Grazie. Ecco, adesso l'ingegner Gomiero vi spiegherà, vi illustrerà meglio i dettagli di questo corso. Ma io sarò breve per lasciare spazio ai relatori. Sono Silvia Gomiero, buongiorno a tutti. Nei videoconferenze, nei rapporti che insomma sono stati intrattenuti dalla direzione avrete conosciuto il direttore Soppelsa, il direttore Settin e poi l'altro il collega del Corem, l'ingegner Gasparetto. Io mi occupo di rischi di protezione civile e introduco solo i relatori. Allora, qui alle mie spalle c'è già seduto il dottor Pierluigi Bragato dell'Istituto Nazionale di Oceanografia e Geofisica Sperimentale e la Regione del Veneto ha una convenzione con l'OGS per la segnalazione dei terremoti ovviamente in tempo reale e il supporto tecnico per la gestione del rischio sismico nel territorio del Veneto. E seguirà poi l'intervento dell'ingegner Cusin, responsabile area emergenza della direzione interregionale dei Vigili del Fuoco di Veneto e Trentino Alto Adige. E infine ci sarà la collega, l'architetto Barbato, che tratterà il programma nazionale soccorso per il rischio sismico per la parte regionale veneta. Io vi auguro un buon ascolto, vi ringrazio per la presenza e mi accodo al vice sindaco dicendo sì che queste riunioni e le esercitazioni sono importanti per allenarvi ed essere preparati. Grazie. Sì. Ecco qua. Allora, buongiorno a tutti, si sente? Sì? Sì. Allora, approfittiamo dell'esercitazione che ci sarà a fine settimana per rispolverare o far vedere, per chi non ha avuto modo fino adesso, il sistema di segnalazione terremoti che l'OGS realizza e mantiene per conto della Protezione Civile del Veneto e che consiste in una serie di applicazioni che intervengono, che riconoscono i terremoti e forniscono i dati parametrici più importanti del terremoto subito dopo il suo verificarsi, un paio di minuti dopo l'evento.
Allora, intanto chi lo fa il servizio è il mio ente, che è l'OGS, l'Istituto Nazionale di Oceanografia e di Geofisica Sperimentale, che è un ente di ricerca statale che ha la sua sede sul Carso Triestino, sopra la Grotta Gigante. Per chi ha avuto modo di andare su, quelle palazzine che sono sopra la Grotta Gigante, è tutto il comprensorio dell'OGS. Poi l'OGS ha una sede diciamo importante a Udine, dove c'è il centro di acquisizione della rete sismometrica dell'Italia nord-orientale, che poi vedremo. Allora, l'OGS ha tra i compiti istituzionali, dopo il terremoto del 76 del Friuli, il monitoraggio sismico nell'Italia nord-orientale, e svolge questa attività Friuli, Venezia Giulia e Veneto in Veneto da circa 25 anni, quindi intorno al 2000 è partito il rilevamento dei terremoti anche nella nostra regione. Allora, lo strumento è la rete sismometrica del Veneto, è un insieme di 16 stazioni che sono collegate col centro di acquisizione di Udine via radio per la parte più orientale, quella quindi più prossima ai confini col Friuli Venezia Giulia. L'altro, il grosso, è fatto via modem LTE, quindi le tecnologie degli smartphone, quindi un grosso numero si appoggia su questo tipo di modalità di trasmissione. Qua vedete un po' la strumentazione, la stazione tipica come è fatta, quindi un'alimentazione a pannello solare e un sistema di trasmissione via radio, e poi nascosto nel sottosuolo, tipicamente in un pozzetto a fondo un metro, un metro e mezzo, abbiamo la strumentazione sismometrica, che sono sensori di questo tipo, quindi sensori che sono molto sensibili e riescono a rilevare terremoti molto piccoli, anche di magnitudo inferiore allo 0, per capirci, che comunque danno una copertura a livello regionale. Registriamo e localizziamo in maniera affidabile terremoti sopra il magnitudo 1,5. Adesso l'1,5 a voi non dirà niente, ma diciamo che magnitudo 2,5, quindi abbiamo un grado di magnitudo 2,5 è quella alla quale tipicamente i terremoti si cominciano a sentire, magari in maniera debole, quindi siamo ben al di sotto della percezione umana, e quindi ecco, un magnitudo 1,5 a volte è equivalente a quegli scoppi in cava, gli scoppi in cava, quelli più grossi, dove tipicamente registriamo magnitudo 1, 1,5 nella cava di Porfido che c'è in Trentino ad Albiano. Quella lì la registriamo e ci dà un po' l'idea l'idea della sensibilità della rete. Allora, ecco, una cosa importante è che questa rete fa un servizio per le protezioni civili del Friuli Venezia Giulia e del Veneto, però fa anche un servizio da supporto anche a livello nazionale, perché tutti i dati di molte stazioni entrano tra i dati acquisiti dalla rete nazionale, quindi vanno anche all'INGV di Roma. L'INGV di Roma è l'istituzione che ha il compito istituzionale di seguire la sismicità a livello nazionale e in collaborazione diretta con il Dipartimento di Protezione Civile. Quindi noi a livello regionale, la nostra interfaccia è la Protezione Civile regionale, INGV l'interfaccia, il suo corrispondente diretto in termini di protezione civile è della Direzione di Protezione Civile, il Dipartimento di Protezione Civile. Andiamo a vedere nello specifico. Qui la zona è abbastanza ben coperta, perché abbiamo avuto terremoti storici relativamente recenti, quello di Belluno del 1873, quello del Pago del 1936, e andando più indietro abbiamo il terremoto di Asolo del 1695, quindi è una zona ben nota dal punto di vista sismico, che ha dato luogo a terremoti importanti. Per questo è ben monitorata. Abbiamo una certa densità di stazioni, le più vicine le vedete qua, sono quella sul Monte Grappa, Colvarnada e Montello, quindi siamo all'interno di un triangolo di stazioni. Di solito avere una sorgente all'interno della rete garantisce buone localizzazioni, quindi siamo in una zona particolarmente coperta, visti i trascorsi storici della regione. Allora, andiamo rapidamente al sistema di segnalazione di terremoti. Abbiamo questa rete che trasmette i dati in tempo reale al centro di acquisizione dati dell'OGS a Udine.
Ci sono delle procedure totalmente automatiche che effettuano il riconoscimento dei terremoti, la localizzazione e la stima della magnitudo, e sulla base di questi dati parametrici vengono prodotti sempre in maniera automatica delle notifiche della messaggistica standard che abbiamo concordato con la Protezione Civile del Veneto. Quindi il tempo di produzione di questo materiale è di circa 2 minuti dall'evento, quindi siamo abbastanza rapidi. Allora, vediamo appunto come vengono effettuate le segnalazioni. Abbiamo dei criteri intanto di selezione dei terremoti, non segnaliamo tutti i terremoti, altrimenti tutti i giorni avremmo 4, 5, 6 segnalazioni per i terremoti più piccoli. Quindi segnaliamo i terremoti di magnitudo sopra il 2,5 che avvengono in regione oppure nelle immediate vicinanze. Vi dicevo, 2,5 è all'incirca il livello di magnitudo per la quale si comincia a percepire il terremoto. Non è vero in assoluto, a volte ci sono terremoti più piccoli che vengono sentiti anche un magnitudo 2, un magnitudo 1,8 a volte ci è stato segnalato. È importante da sapere questo perché il flusso di informazioni può essere bidirezionale, cioè ci sono queste segnalazioni standard, però noi riceviamo e analizziamo anche tutte le segnalazioni che vengono dal territorio. Se qualcuno chiama e ci dice noi abbiamo sentito qualcosa, a voi risulta, ecco che non in maniera automatica, ma possiamo andare a vedere e dare una risposta su questo. Poi segnaliamo anche i magnitudo più forti che avvengono fuori regione, quelli di magnitudo sopra il 4, e ci teniamo su un'area, tutta la cartina qua corrisponde all'area B, quindi tutta l'Italia, diciamo, nord-orientale, anche in zona appenninica, perché diverse volte terremoti appenninici, per esempio quelli dell'Emilia del 2012, sono stati percepiti, hanno anche creato anche, indotto anche dei danni in regione, quindi è importante segnalarli. E nella regione più ampia dobbiamo stare attenti a essere coerenti col dato che poi fornisce anche INGV, quindi c'è uno sforzo di collaborazione tra noi e INGV in modo che i dati parametrici siano omogenei, e quindi verifichiamo insieme le procedure in modo che le procedure, seppure indipendenti, perché questa è una forza dell'avere una rete autonoma, noi abbiamo delle procedure indipendenti che funzionano comunque, qualsiasi cosa facciano a Roma, per capirci, però è importante che se il dato esce da tutte e due le parti sia coerente, quindi c'è uno sforzo di omogeneizzazione delle procedure e delle tecniche di localizzazione e stima di magnitudo. Quindi questi qua sono le classi di eventi: magnitudo deboli in regione, magnitudo più forti sia in regione che tutta l'Italia nord-orientale. E le segnalazioni che arrivano sono di due tipi: c'è un SMS e un'email che ha del testo e degli allegati. L'SMS è molto semplice, c'è la segnalazione del terremoto, c'è un numero di terremoto, perché così se ci sono più terremoti in sequenza sappiamo a quale ci stiamo riferendo. Tipicamente è successo, per esempio, in provincia di Rovigo nel 2023, sì, ci sono stati 2 terremoti nel giro di poche ore significativi sopra il magnitudo 4. È importante sapere, quando ci scambiamo l'informazione, a quale stiamo facendo riferimento. Quindi ogni terremoto ha un suo numero, e poi che è questo qui, quindi in tutta la messaggistica si fa riferimento a questo, l'indicazione della magnitudo, l'orario locale, quindi, un'area di riferimento, una zona di riferimento. In questo caso è il terremoto della zona di Miane del 2021. In quel caso era un magnitudo 3,8, quindi un terremoto avvenuto qui sopra il monte, sopra il Cesena. L'email invece ha un testo che ripropone ancora i dati parametrici del terremoto e degli allegati, che adesso andiamo a vedere. Allora, il testo è molto semplice, quindi ecco, c'è una segnalazione automatica, perché in prima battuta abbiamo solamente quella automatica, perché tutta la localizzazione viene fatta con una procedura che analizza i dati con tecniche ormai consolidate, perché esiste da anni questa procedura, arriva alla localizzazione, alla stima della magnitudo. Può esserci che poi ci sia una revisione manuale, quindi potrebbe essere che 20 minuti dopo arriva una segnalazione per lo stesso terremoto con scritto manuale,
e questo qui vuol dire che c'è stata una revisione da parte dei sismologi, e di solito la mandiamo solo se ci accorgiamo che ci sono differenze sostanziali rispetto alla localizzazione automatica. Okay? Quindi il sismologo si accorge che magari abbiamo sbagliato 5 km di localizzazione, allora ha senso mandare l'aggiornamento, altrimenti tendiamo a non mandare aggiornamenti che non siano strettamente necessari. Quindi anche qui trovate i soliti l'area di riferimento, la magnitudo e le coordinate, e anche la profondità dell'ipocentro. E allegati, abbiamo parlato di allegati, c'è una mappa dove vengono indicati i comuni, i confini di diversi comuni, colorati in diverse, con tre colori diversi a seconda dell'effetto che ci attendiamo in quel comune. Adesso poi andremo a vedere il dettaglio. Sempre allegato abbiamo questa informazione grafica dei tre colori, in realtà, poi ce l'abbiamo anche in formato testuale, un file CSV, quelli che si può aprire normalmente con Excel. Abbiamo per ogni comune i comuni ordinati in funzione della distanza dall'epicentro, quindi i primi sono quelli più importanti, e abbiamo poi un'indicazione del possibile effetto. Qui vedete che avevamo stimato un effetto di percezione. Adesso andiamo a vedere nel dettaglio cosa vogliono dire quei colori, quali sono le classi associate ai comuni. Allora, i comuni possono avere nessun effetto, allora semplicemente il comune non è colorato e non ci aspettiamo nessun tipo di ripercussione sul territorio. L'azzurro indica una possibilità di percezione, cioè riteniamo che è una stima, ecco, vi ricordo che è una stima sulla base di dati statistici che abbiamo sui terremoti del passato, quindi questa stima potrebbe essere giusta, ma potrebbe, nello specifico comune, potrebbe poi essere inesatta, però in linea di massima funziona. Quindi è una prima indicazione che diamo al comune. Nel vostro comune potete aspettarvi una percezione. C'è un livello più elevato che è una possibilità di danni lievi e corrisponde a questo giallino chiaro, e danni lievi intendiamo fessurazioni, caduta di qualche calcinaccio oppure dei comignoli, quindi le parti più deboli delle strutture possono essere in qualche modo danneggiate. L'arancione invece per noi indica una possibilità di danni rilevanti nel comune, e quindi potrebbero essere da questo livello cominciare ad esserci danni strutturali significativi, quindi per esempio muri con fessurazioni che trapassano l'intera parete, o anche cominciare a avere danni a pilastri. Per noi i danni rilevanti sono un livello inferiore rispetto a quello che sono i danni importanti dal punto di vista dei vigili del fuoco o della protezione civile nazionale. Lì il danno rilevante o il danno importante è proprio possibile crollo degli edifici. Noi ci fermiamo a livello regionale lavorando, il nostro target sono i terremoti più piccoli, diciamo attorno a magnitudo 5, perché sopra il 5,5 poi entra la procedura a livello nazionale, e quindi per noi a livello regionale un magnitudo 5,5 che dà danni di questo tipo è rilevante, perché cominciamo a livello di struttura regionale a dover pensare di avere edifici inagibili, quindi persone in qualche modo poi da sistemare da qualche parte, poi controlli da effettuare. Quindi diciamo noi siamo scalati un gradino più basso rispetto a quelle che sono le emergenze a livello nazionale. Okay. Ecco, a chi mandiamo le segnalazioni? Quando si accende un terremoto, quando si accende la procedura, abbiamo deciso, con la Protezione Civile regionale ha deciso di non mandare segnalazioni generalizzate a tutte le strutture, a tutti i comuni, ma di cercare di focalizzarci sull'area di interesse, per evitare appunto eccessive comunicazioni inutili che a volte sono controproducenti. Quindi intanto utilizziamo l'indirizzario del CFD, lo stesso che viene usato per gli allarmi meteo. Quindi se avete dato il vostro nominativo, il vostro ufficio è registrato al CFD, ricevete sia l'allarme meteo ma con le stesse modalità anche le segnalazioni di terremoto.
A chi mandiamo le segnalazioni? Tutti i comuni per i quali riteniamo possa esserci stata la percezione del terremoto. Quindi partiamo da un livello basso, però se riteniamo che nel comune c'è stata una percezione, quindi al sindaco, all'ufficio tecnico vengono fatte delle domande e può rispondere sulla base delle segnalazioni. Poi ci siamo ottenuti una fascia, diciamo, di sicurezza di 15 km, dove anche riteniamo che il terremoto non è stato percepito. Comunque diamo la segnalazione, meglio un sovrappiù in questo caso rispetto a una mancata totale comunicazione. Ecco, quindi come vengono stimati questi livelli di danni? Su base di dati empirici, quindi sull'esperienza dei terremoti passati, ma parliamo di terremoti storici, c'è un database, una banca dati di terremoti e degli effetti percepiti e stime di intensità macrosismica, per cui noi prendiamo da quello, quindi è un dato, chiamiamolo così, ufficiale da bibliografia, non inventiamo niente. Ecco, il passo successivo che abbiamo compiuto in questi ultimi anni con la Regione del Veneto è quello di rendere più affidabili queste stime, quindi andare oltre il dato empirico e avere delle misure strumentali sul territorio. Quindi alle 16 stazioni che servono per localizzare il terremoto abbiamo affiancato una rete molto fitta, questa volta con installazioni nei centri urbani, cioè dove ci interessano gli effetti del terremoto. Ecco, questa rete è stata realizzata con 2 progetti a partire dal 2018 e adesso abbiamo una copertura di circa 340 sensori in oltre 300 comuni del Veneto. Quindi copriamo la metà dei comuni con un sensore in ogni comune. Quindi con questi riusciamo a dare stime dello scuotimento del suolo molto più affidabili rispetto a quelle che possiamo fare semplicemente con relazioni statistiche oppure con misure fatte con la stazione in cima alla montagna. Ecco, un po' alla volta il progetto si è concluso con l'installazione nel 2022, abbiamo tutta questa serie di strumenti, in particolare abbiamo una buona copertura dell'area interessata dalle esercitazioni di venerdì, abbiamo 14 accelerometri in 11 dei comuni coinvolti, quindi la copertura è più che buona dal punto di vista strumentale. E mi pare, ho controllato ieri, mi pare che i comuni che al momento restano fuori, non hanno un sensore, sono quelli di Farra di Sorigo, Moriago della Battaglia e Vidor. Quindi ecco, questi comuni, noi abbiamo concluso il progetto, però adesso abbiamo messo in casa il risultato minimo che era quello di coprire metà dei comuni, abbiamo disponibilità ancora di strumenti, quindi se c'è qualcuno dei rappresentanti qui dei comuni che è interessato volentieri, noi abbiamo disponibilità ancora di strumenti, quindi potremmo completare queste installazioni. E con questo ho chiuso, se ci sono domande volentieri. Sì, questi qui, scusa, sì, sono stato molto rapido. Questi qui sono tutti collegati con modem LTE, quindi con la tecnologia, quella degli smartphone. E l'acquisizione in realtà non viene fatta, viene fatta su una macchina virtuale in un cloud team, quindi diversamente dalla rete di acquisizione, la macchina è fuori, non c'è una macchina fisica, però in sostanza le modalità sono le stesse, i dati dopo, a seguito di un terremoto, per fare le stime di scuotimento, le mappe di scuotimento vengono integrati con quelli della rete fissa. Ovviamente dal punto di vista scuotimento questa qui è molto più densa e molto più affidabile perché arriva sul punto di interesse, nel centro abitato, cosa che la rete sismometrica non fa perché ha altre cose. Ecco, le installazioni le abbiamo fatte. Quando c'è la localizzazione, diciamo che ci vuole un po', 3 minuti, 4 minuti. Okay. Ci vuole un po' più di tempo perché dobbiamo raccogliere tutti i dati, validarli e l'acquisizione dati è un po' più lenta, però siamo nell'ordine dei minuti sempre. Sì, scusi. Allora, sì, adesso sì, io sono stato in zona, probabilmente sì, verifichiamo, ma deve essere
uno strumento della rete accelometrica nazionale che ha messo l'Università di Trieste in quel caso. Sì, io sono venuto a fare la visita insieme, infatti ricordo una serie di comuni e forse anche a Moriago eravamo stati, però diciamo, questo qui è uno strumento che ha, diciamo, è di classe di qualitativa più elevata rispetto a quelli che mettiamo noi, perché noi dovevamo metterne pochi e quindi abbiamo cercato soluzioni più economiche. Questo qui invece dovrebbe entrare nella rete accelometrica nazionale e quindi essere già in uso da parte della DPC. Affiancare uno strumento di quel tipo a un nostro strumento anche poi potrebbe avere l'utilità di validare entrambi gli strumenti, perché se siete disponibili, se avete un magazzino comunale o in municipio, cosa, avete disponibilità, ben venga, insomma, male non fa, ecco. E non c'è nessun costo quello di comune se non quello di fornire l'alimentazione elettrica, ma sono strumenti a basso consumo, quindi è l'equivalente di un cellulare come consumo, ecco. Può contattare o loro o può contattare me, c'è l'indirizzo di posta elettronica mio qui, quel pbragato.gs.it, basta che mi mandate 2 righe solo per avviare il contatto e dopo da lì ci sentiamo. Ecco, le installazioni le abbiamo fatte per in grande quantità presso i gruppi di volontari di protezione civile, però ci siamo anche appoggiati a team, quindi siamo in molte centrali telefoniche che sono quegli edifici, non gli armadi che trovate in strada, ma quegli edifici, quelli verdini, nocciola lì, tipici della Telecom, che hanno 1 o 2 piani, e poi in molti uffici postali. Quindi abbiamo avviato queste collaborazioni perché ci davano la disponibilità e la possibilità di installare rapidamente in tanti siti, che erano una delle esigenze del progetto che dovevamo concludere nel giro di 1 anno in pratica. Ecco, segnalazioni, io a memoria così dovreste aver ricevuto segnalazioni per i terremoti, quelli della provincia di Rovigo dell'anno scorso. Non so se, ecco, se guardate quando ritornate a casa, guardate se ne avete ricevuti, perché dovreste averne, perché quello lì è un terremoto che ha allertato tutto il Veneto, perché è stato percepito sicuramente fino qui alla provincia di Belluno è stato segnalato. Quindi, se avete modo, è già una verifica. Un'ulteriore verifica, diciamo che la procedura funziona e voi siete in indirizzario, ce l'avremo con l'esercitazione di venerdì, per il quale simuliamo anche proprio tutta la catena di invio delle segnalazioni. Quindi venerdì vedete se avete ricevuto. Chi non riceve all'indirizzo che ha registrato al CFD è un buon test per dire: guarda che c'è qualcosa che non va dalla tua parte. Ok? Sì. Allora, non le so dire nel metodo Augustus perché non seguo questi aspetti. Siamo un centro di competenza per la protezione civile nazionale. Non per la parte sismologica, ma per esempio per la parte marina, per esempio la nave, quella che si è rovesciata davanti all'Elba. Sì, no, ecco, era per dire, siamo centro di competenza, però non per la parte sismologica siamo subordinati all'INGV dal punto di vista, diciamo, tecnico-scientifico. No, perché ecco, temevo appunto, siccome siamo abituati in altre occasioni di sisma, insomma, a vedere sul campo appunto l'INGV e quindi i dati che l'INGV fornisce ai sistemi di coordinamento dell'emergenza, ecco, volevo capire un pochino se poi le comunicazioni che... No, non entrano in quel sistema, diciamo è un servizio a livello regionale, quindi un servizio aggiuntivo a livello regionale che è più capillare, perché noi ci confrontiamo e ci aggiorniamo di volta in volta con la protezione civile, con le sue necessità e le sue procedure. A livello nazionale, quando si entra a livello diciamo sopra il magnitudo 5,5, che è il terremoto che comincia a essere, chiamiamolo disastroso, nel senso che ci sono molti edifici coinvolti, il referente per la DPC è ovviamente l'INGV, ha il suo compito a livello nazionale. Ok, grazie.
OGS noi la contattiamo per il supporto tecnico e ovviamente legato alla funzione, la cosiddetta F1 tecnica e di pianificazione, anche per gli aggiornamenti di cui parlava il collega Bragato sulle mappe di scuotimento e l'esatta localizzazione del terremoto. Allora, chiudo qua. Allora, grazie a tutti per l'attenzione. Bene, mi sentite? Perché posso alzare anche il volume del microfono, cioè alzare di più. Bene, allora io sono Cristiano Cosini e sono il dirigente dell'Ufficio per il Soccorso Pubblico della Direzione Interregionale dei Vigili del Fuoco del Trentino e Alto Adige. Quello che vi dovrei parlare è dell'attività del Corpo Nazionale per i terremoti e in particolar modo per quello che può interessare soprattutto le amministrazioni comunali. Potrei iniziare illustrando i due decreti principali, quindi il decreto 139 del 2006 che sarebbe il testo unico sui vigili del fuoco e il decreto legislativo del primo numero 1 del 2018 che è il codice di protezione civile, ma sono sicuro che otterrei questo effetto qua, quindi di farvi addormentare tutti. E allora cambio approccio e cerco di entrare nell'emergenza, perché se riusciamo a capire un po' quello che ci potrebbe succedere durante un terremoto e facciamo un po' mente locale, riusciamo a capire anche le altre cose. Allora, che cosa succede a tutte le persone autosufficienti come dovremmo essere la maggioranza di nostra, come dovremmo essere noi quando arriva la prima scossa? Prima capire che c'è il terremoto. La nostra memoria di terremoti era forse da quello del Friuli o quello dell'Emilia, eccetera. Se non abbiamo rinnovato questa memoria così, non è proprio automatico capire un terremoto, ci vogliono qualche secondo. Quando c'è dovremmo finire la nostra attività, in particolar modo se sto facendo una lavorazione un po' particolare, sono a un torno, una roba del genere, spegnere la macchina e poi mettermi in autoprotezione in sito. Qualcuno di voi ha pensato dove si mette in autoprotezione dentro questa stanza? Allora, io sì, sotto questo tavolo. Voi dovreste vedere un attimo, il pericolo non è che ci crolli questa travona che si vede un attimo qua sopra, che passa, perché quella dovrebbe essere stata calcolata per esistere, che se crolla sicuramente il tavolo non mi protegge, ma dovrebbe almeno, se viene giù una tabella del controsoffitto, il lampadario, il videoproiettore, tutti quegli elementi non strutturali che anche quelli dovrebbero essere verificati e protetti. Comunque nel dubbio, le buone norme si dice, ci si mette un'autoprotezione in sito. Finisce la scossa, respiro, ringrazio. Io sono arrivato a sentire una 5.9 ad Amatrice, ho respirato alla fine della scossa e ringraziato di essere ancora al mondo. Chi 2 giorni dopo ha preso la scossa 6.5 mi ha detto
niente in confronto a quella 5.9, perché la magnitudo va con una scala logaritmica, quindi un attimo mente locale. Poi, dopo, non quando sento il terremoto inizia a correre, quando è finita la scossa vado verso il luogo sicuro e mi metto in area d'attesa. Se l'edificio se l'edificio è calcolato per esistere sismicamente, è un luogo sicuro. Dopodiché, in ogni piano comunale, ho messo quello del Comune di Padova, ci sono le indicazioni delle aree d'attesa, dove i cittadini abbandonano i loro fabbricati e rimangono lì nelle aree d'attesa. Nelle aree d'attesa rimango lì e attendo le prime notizie e istruzioni che dovrebbero essere date. Indicazione, potete ritornare nelle vostre case, il terremoto era distante anche se avvertito bene, oppure rimanete qui, tra poco apriremo i campi d'accoglienza. Per le persone autosufficienti possiamo fermarci qua. Però per tutti gli operatori di protezione civile, quindi per tutti noi che siamo dentro questa sala, una volta che sono nell'area di attesa, quindi mi sono messo in sicurezza, mi riconnetto, cerco di rispondere alle chiamate, chiamo per avere informazioni e poi raggiungo ed attivo la mia postazione a seconda di quello che è previsto, di quello che devo fare nel piano comunale. Quindi raggiungo e attivo il COC, per noi vigili del fuoco raggiungo la sede più vicina e mi metto a disposizione. Queste sono le indicazioni che si hanno. Questa è l'importanza che i COC siano in edifici che siano verificati e che non hanno. Ho messo due immagini emblematiche, una è la prefettura dell'Aquila che è diventata una delle immagini più diffuse del terremoto e l'altra invece è il municipio di Sant'Agostino, quindi dove era previsto che ci doveva essere il COC. Bene, raggiungo, attivo la mia postazione e la prima cosa da fare è comprendere quello che è successo, che vuol dire gravità dell'evento e l'area colpita. Questo è quello che viene chiamato un assessment di primo livello e come abbiamo visto questo viene fatto dal relatore che lo stavo cercando, vi ha spiegato perfettamente, viene fatto in automatico, addirittura nel giro di 2 minuti si riesce a capire che cosa, e poi presso la sala operativa regionale hanno anche un'app che va a integrare queste cose, quindi con la base del terremoto che è avvenuto, della prima segnalazione, riesce a confrontarsi con una indagine statistica della vulnerabilità degli edifici e dare anche una stima del numero degli edifici che potrebbero essere colpiti con danni gravi o crolli. Quindi anche questo sono dei dati che ci possono arrivare in tempi assai limitati, il tempo che dalla mia area d'attesa raggiungo ad esempio il COC. E quindi in base a questa assessment di primo livello, capito la gravità dell'evento e l'area colpita, posso attivare e inviare i primi soccorsi, comprendere dove ci possono essere i danni maggiori e individuare. Dopo naturalmente appena possibile le prime conferme con la ricognizione aerea. Quali sono dopo le priorità? Qui non ci sono dubbi, no? Si parla del minuto d'oro. Dobbiamo soccorrere le persone che sono in pericolo, intrappolate sotto le macerie, e andare a bloccare quelle situazioni, quegli eventi incidentali che possono avere degli effetti domini. Questa è la priorità. Non ce n'è un'altra. E quindi persone da soccorrere, operazioni USAR, e andare a bloccare altri eventi attivati, gli eventi in attack.
Questo viene fatto con un assessment di secondo livello. Vado a vederlo. Quello che sono ad esempio le squadre di scouting che sono previste, che vadano in giro per il territorio comunale a vedere recuperare queste informazioni. Ad esempio l'assessment di secondo livello delle squadre USAR è una codifica internazionale che viene fatta da INSARAG e prevede proprio di mappare il territorio e individuare dove ci sono persone sotto le macerie e quindi di andare a identificare proprio i siti con tutta una sua simbologia, il nome della squadra che l'ha rilevato, eccetera, la difficoltà di recupero delle persone, oppure la segnalazione anche di dove potrebbero essere le vittime. Quello che è importante è proprio in quel momento lì c'è una quantità enorme di informazioni che ti arrivano, di richieste che ti arrivano, anche solo dei cittadini che ti chiamano per dirti c'è stato un terremoto? Chiaro. Io ero comandante dei Vigili del Fuoco di Ferrara quando c'è stato il sisma dell'Emilia. Abbiamo avuto tutte le linee telefoniche di soccorso, le linee telefoniche, quelle pubbliche del centralino, occupate per una settimana in continuazione, anche alle 3 di notte, con richieste più cose. L'ordine dato, proprio, non dico il consiglio, ma l'ordine è dato: fateci arrivare dove ci sono solo persone sotto le macerie ed eventi in atto pericolosi. Tutto il resto, danni e interruzioni stradali, logico. Tutto il resto dei danni teneteli, conservateli, ce li date dopo. Quello che vi dicevo, no? Altri eventi naturali, eventi incidentali come incendi, esplosioni, rilasci tossici che possono verificarsi all'interno di complessi industriali lungo le reti di distribuzione a seguito di eventi calamitosi di matrice naturale. Dobbiamo essere sempre più pronti a questi eventi qua. Faccio solo un'immagine: questo è il porto di Alessandretta in Turchia dopo c'è stato il terremoto. Qualche container di sostanze pericolose infiammabili è crollato, si è innescato e c'è stato un grosso incendio in quel porto di container. Ma ci possono essere altre cose. Questi sono eventi in cui bisogna intervenire per non peggiorare la situazione. Tutto il resto ha seconda priorità. Ecco che proprio per focalizzarci su questi eventi, cioè sulle persone da soccorrere, su ulteriori eventi attivati, il decreto legislativo del 2018 indica chiaramente qual è l'impostazione, che sarebbe nell'articolo 10, in cui dice: in occasione degli eventi calamitosi di cui è presente il decreto, il Corpo Nazionale dei Vigili del Fuoco, quale componente fondamentale del Servizio Nazionale della Protezione Civile, assicura sino al loro compimento gli interventi di soccorso tecnico indifferibili e urgenti e di ricerca e salvataggio, assumendone la direzione e la responsabilità nell'immediatezza degli eventi attraverso il coordinamento tecnico operativo e raccordo con le altre componenti delle strutture coinvolte. Quindi nel minuto d'oro in cui c'è da soccorrere le persone, noi coordiniamo gli interventi finalizzati a questo. Nel comma 2 proprio specifica bene quali sono gli interventi. Negli interventi di soccorso tecnico sono finalizzati ad assicurare la ricerca e il salvataggio delle persone, nonché le attività di messa in sicurezza, evitare che ci siano eventi domino. Anche in concorso ad altri soggetti a fini della salvaguardia della pubblica incolumità da pericoli imminenti dei luoghi, delle strutture e degli impianti. Il comma 4 di quell'articolo dice: nella direttiva dell'articolo 18, quindi la direttiva che parla della pianificazione dell'emergenza, dice: sono individuati i contenuti tecnici minimi per l'efficace assolvimento da parte del Corpo Nazionale delle attribuzioni di cui è presente articolo. Questo articolo dice che noi assumiamo, cioè il nostro compito è quello di mettere salvaguardia delle persone,
ricerca, soccorso e messa in sicurezza. Però anche la direzione, non è che facciamo tutto noi, abbiamo bisogno di aiuto e noi coordiniamo queste operazioni. Quindi è importante che nel minuto d'oro, quando ci sono persone da salvare, situazioni da bloccare, ai posti di comando dei vigili del fuoco, posti di comando avanzato, quelli che le UCL, eccetera, si recano per la gestione di questi interventi, oltre al 118 e anche le forze dell'ordine, i responsabili comunali della polizia locale, della protezione civile e dell'ufficio tecnico. E questa è la priorità, salvare le persone. Questo è un qualcosa che dovrebbe essere, almeno l'abbiamo consigliato di mettere fra i criteri di validazione dei piani comunali, deve essere inserito nei piani comunali. È la parte iniziale di ogni emergenza, salvare le persone, la priorità. Nella direttiva del Presidente del Consiglio dei Ministri, quello che dice come vengono fatti i piani territoriali, proprio nell'indice di questi piani, dice che gli elementi strategici operativi di protezione civile e l'organizzazione di soccorso. Le regioni, secondo il proprio modello organizzativo, e i comuni pianificano un sistema di raccordo e di interazione tra l'organizzazione di proprie competenze e quello del Corpo Nazionale. E questo discorso, nel posto di comando, che può essere l'UCL, può essere semplicemente la squadra che arriva dei vigili del fuoco, bisogna lì far venire chi conosce il territorio, conosce le risorse del territorio, a supportare i vigili del fuoco nelle attività di ricerca e messa in sicurezza. E dopo quali priorità? Individuare le zone di pericolo che ci sono, quelle in cui già la popolazione si è allontanata nelle aree d'attesa, che però potrebbe rientrare. Quindi gli edifici pericolosi, quelli che hanno subito dei danni, e le aree pericolose. Per fare che cosa? Poi le ordinanze di inagibilità e le ordinanze delle zone rosse. Questo sarebbe l'assessment di terzo livello. Quindi un contenuto più tecnico di valutazione. Allora, qui non stiamo facendo un rilievo del danno, ma un rilievo della pericolosità. Sono due cose diverse. Un edificio può avere subito danni modesti, solo un camino lesionato, ma se quel camino è su una strada di comunicazione dove passano persone e autovetture, è un pericolo. Può uccidere una persona. Viceversa, un edificio che ha subito anche alcune lesioni strutturali, le famose croci di Sant'Andrea in tutti i tamponamenti, eccetera, ma non c'è espulsione della parte muraria, può avere una pericolosità più limitata. Compreso? Allora, per fare questo, noi, come vigili del fuoco, adottiamo una tecnica, quella di fare un quick triage. Una verifica rapida, speditiva, solo visiva, come quasi tutte le verifiche che sono previste per le crisi sismiche di prima battuta, e addirittura solo dall'esterno dell'edificio. Proprio perché bisogna fare nel più breve tempo possibile andare a individuare queste pericolosità. Successivamente a questa individuazione di queste priorità, c'è l'accoglienza degli sfollati, ridare l'agibilità ai fabbricati in cui si erano allontanate le persone e fare il censimento dei danni. L'altra priorità è quello proprio di ridurre l'ampiezza delle zone rosse che avevamo prima individuato. Per mettere in raccordo l'attività dei vigili del fuoco di quick triage, di prima verifica, e l'attività dopo sull'agibilità, le famose schede EIDES, eccetera, c'è proprio una direttiva del Presidente del Consiglio dei Ministri del 2021 in cui approva il rilevamento delle schede EIDES, scusate, ho sbagliato,
questa fase della rilevazione dell'agibilità e del censimento dei danni viene fatto con le schede EDES, quindi con i gruppi di tecnici che hanno fatto appositi corsi iscritti nel gruppo nazionale tecnico e con il loro manuale che vanno a fare le verifiche. Per tenere conto delle due modalità di verifiche, quelle dei vigili del fuoco e quelle delle schede EDES, c'è proprio un'indicazione operativa del raccordo fra queste due procedure, che hanno finalità diverse ma si possono integrare fra loro. Vediamo le diversità. La fase 0, quella fatta dai vigili del fuoco con il loro quick triage, è un rilievo del pericolo, edifici pericolosi e aree pericolose. La fase invece delle schede EDES, che è sempre coordinata dalla regione o dal dipartimento a seconda della intensità del sisma e demandata poi ai comuni di supporto ai verificatori con l'indicazione anche dei siti da verificare, viene fatto alla finalità di un rilievo del danno come censimento dei danni in modo statistico con tutti quei valori che della scheda viene fuori un valore monetario del danno e anche per verificare quali sono gli edifici agibili e quelli non agibili. La fase 0 è coordinata dal Corpo Nazionale dei Vigili del Fuoco, è una ricognizione speditiva solo dall'esterno. Invece la fase 1 delle schede EDES è coordinata dal Dipartimento o dalla Regione ed è una ricognizione puntuale dei manufatti utilizzando le schede EDES o le schede EDES grandi luci e quindi che prevede anche una verifica dall'interno, se accessibile, del fabbricato. Per la fase dei vigili del fuoco non serve l'istanza del cittadino, ma viene deciso da noi su quale area falle in accordo con il Dipartimento, con le regioni e i comuni. Quindi una fase che viene fatta a tappeto su tutto l'edificato. La fase invece delle schede EDES viene fatta su istanza del cittadino. Deve essere il cittadino che segnala di aver subito dei danni al suo fabbricato. E sull'area dichiarata dell'emergenza, di norma per sismi dal quinto al sesto grado. Vediamo come viene fatto allora la verifica del quick triage fatto dai vigili del fuoco. Il fine è quello dell'individuazione dei pericoli, quindi l'individuazione delle zone rosse interdette all'accesso, la mappatura delle criticità per il soccorso tecnico urgente, dove ci sono alcune attività che si possono fare, noi chiamiamo la bonifica delle strade, che vuol dire ad esempio i comignoli, eccetera, e poi anche definire le priorità per la riduzione dei pericoli e anche per il restringimento delle aree rosse. Noi lo facciamo con una tecnica che adesso non vi spiego dal punto di vista proprio preciso, quindi di andare a vedere la pericolosità, crolli generalizzati, pericoli di crolli, l'esposizione, quindi se è un'esposizione evitabile, nel senso che non è una zona di obbligo di passaggio, eccetera, e poi se è prontamente trattabile con l'intervento veloce oppure no. L'esito di questo triage è di 5 colori. Il nero crolli diffusi, il rosso un grave pericolo non evitabile, il giallo invece un pericolo che è evitabile, ad esempio lì vedete che c'è delle tegole che stanno cadendo, però non sulla porta d'accesso di quel fabbricato, quindi quel fabbricato può essere accessibile, basta interdire la zona di sotto di quelle tegole pericolanti, oppure oppure bianco non potuto rilevare, in quel caso lì il fabbricato da dentro non si poteva vedere da una ricognizione veloce, ma bisognava accedere, oppure verde chiaro. Il significato di verde chiaro significa assenza di criticità dall'esterno.
non significa l'edificio è agibile, eccetera, ma assenza di criticità dall'esterno. Se poi il cittadino vede lesioni, eccetera, può fare richiesta di verifica e di schede ADES, ma da una prima ricognizione non ci sono criticità, non ci sono pericoli visibili dall'esterno. Questo noi lo facciamo con uno strumento informatico di rilevazione che permette anche di individuare la tipologia dell'edificio, se è ordinaria, uno storico monumentale, oppure che è un servizio pubblico di protezione civile, oppure altro edificio produttivo, impianti, eccetera. E dà dei rilevamenti con, vedete, i vari simboli dei fabbricati, le varie zone rosse, facendo riferimento all'aggregato dell'edificato, che è lo stesso aggregato che dopo verrà utilizzato per le schede AEDES. Un'altra maniera di vederlo è questo qui con i file KMZ caricabili su Google Earth, in cui vedremo questo è il Camerino nell'ultimo terremoto, in cui ci sono i vari edifici verde chiaro, rosso, giallo, e la zona rossa che lì era proprio la rocca di Camerino. Quindi mentre si fanno le attività di ricerca e soccorso e di messa in sicurezza del sito, altre nostre squadre dovrebbero fare il quick triage, per dare dopo anche materiale per fare le verifiche di prima fase delle schede AEDES. Come ho detto, questa è la scheda AEDES che vi ricordate, in cui alla fine l'esito della scheda AEDES è diverso da quello nostro. Il nostro indica una pericolosità. Qui invece entra sull'edificio agibile, edificio temporaneamente inagibile, parzialmente inagibile, o poi da rivedere, oppure inagibile o inagibile per rischio esterno. Confrontiamo i due significati, no? Sono due significati che però ci possono aiutare, soprattutto nella programmazione e nella pianificazione delle attività di fase 2. Se noi individuiamo che è solo da una verifica dell'esterno, giallo, rosso o nero, l'edificio non è agibile. Rimane il dubbio su il verde e il bianco, che saranno i primi fabbricati da andare a verificare. Quello che viene previsto è che ci sia una condivisione in tempo reale di tutti questi dati fra comune, che deve emettere le ordinanze, la regione e i vigili del fuoco. La circolare prevederebbe un server comune presso la Dicomat per la condivisione di questi dati. Non è ancora disponibile, vedremo un po'. All'esito di questi dati, quindi sia della fase 0 che della fase 1, il Comune, come previsto dalla nota del 2021, il sindaco del Comune in cui risiede l'immobile oggetto di sopralluogo o fase 0 o fase 1, notifica ai cittadini interessati gli esiti dei sopralluoghi, ovvero delle interdizioni all'utilizzo dell'immobile eventualmente situati in zona rossa, nei tempi strettamente a ciò necessari. La pubblicazione in albo pretorio equivale a notifica. Questa è un'indicazione ed è onestamente per un comune danneggiato eccetera un grosso impegno ad andare a analizzare tutti i dati che vengono trasmessi dai vigili del fuoco nell'immediatezza dell'evento e poi dai vari sopralluoghi delle schede AEDES e fare le ordinanze. La fase nostra di questo quick triage, quindi con quella rivelazione speditiva proprio fatta su zone senza la richiesta del cittadino e solo dall'esterno, ci permette anche di pianificare i sopralluoghi delle schede AEDES sulla richiesta dei cittadini, la richiesta del censimento dei danni, che si fa con le priorità invertite. Io andrò prima a vedere quelle che sono le bianche
o le verdi chiaro dei vigili del fuoco, poi le gialle e infine le rosse e le nere. Se già dall'esterno vediamo che c'è una situazione di pericolo, è già inagibile. Sarà l'ultima che vado a verificare. Prima devo andare a verificare quelle che dall'esterno non mi dicono niente, però il cittadino ha segnalato che c'è stato un danno. Compreso? Il grosso problema delle schede EDES e tutto sono gli eventi che succedono dopo. Per noi, per la fase 0, andiamo a riverificare le bianche e le verdi e solo successivamente le gialle e le rosse. Per le schede EDES bisogna riverificare tutto perché è un censimento del danno. Si partirà sempre dalle bianche e dalle verdi e poi passare alle gialle e alle rosse. Naturalmente quando c'è il terremoto, vi accenno solo che esistono anche altre tipologie di verifiche. Queste sono tutte le verifiche che ci sono nel sisma, quindi il quick triage dei vigili del fuoco, un triage DEM che facciamo anche noi puntuale su alcuni fabbricati se ci arriva segnalazione dal cittadino in attesa che arrivi la scheda EDES e che non abbiamo valutato o bianca o verde, e poi le schede EDES o schede EDES grandi luci per gli edifici prefabbricati e poi le schede ho messo MIBAC, adesso è il Ministero della Cultura, per l'individuazione dei danni sulle opere monumentali, gli edifici vincolati, e poi anche le altre schede invece proprio per la definizione degli interventi della messa in sicurezza. Che cosa faremo nell'esercitazione del giorno 8? Allora, abbiamo visto che c'è un assessment di primo livello che ci verrà fatto automaticamente dalla regione per attivare l'evento, poi ci dovrebbe essere un assessment di secondo livello per l'individuazione delle situazioni con pericolo per le persone, eventi NATEC che sono in corso, e quindi la gestione di quel minuto d'oro. E poi un terzo livello con l'indicazione dei fabbricati. Dopo ve lo lascio qua, scaricate tutto. Allora, l'assessment di primo livello è già stato fatto, vi arriverà, in gran parte è anche già stato scritto nel documento di impianto. L'assessment di secondo livello lo saltiamo, cioè non vi coinvolgiamo nei nostri posti di comando avanzato a darci supporto per la ricerca delle persone o per la messa in sicurezza delle persone. Facciamo semplicemente la parte nostra, l'assessment di terzo livello, quindi vi verranno inviati gli esiti del nostro quick triage che abbiamo fatto per l'individuazione delle zone rosse e l'adozione delle ordinanze di sgombero degli edifici. Per il comune di Valdobbiadene faremo anche una prova, faremo venire giù 7 squadre di nostri rilevatori che, coordinati da un posto di comando avanzato, faranno questa ricognizione. A noi ci serve per istruire nuovi tecnici recentemente assunti sull'utilizzo dell'app, gireranno per il paese, logicamente tutti gli edifici saranno tutti o verde chiaro o bianchi, o se vedono qualche cammino pericolante dopo ve lo segnaliamo. E a noi ci serve perché utilizzano l'app che ha qualche criticità e poi il lavoro sa identificare se l'edificio è ordinario, monumentale o strategico per la protezione civile. Ecco questo. Noi avevamo già fatto tutto un rilevamento simulato con crolli, edifici gravi, zone rosse, che per 5 comuni, quelli che già dall'assessment di primo livello che ha fatto la regione, hanno riportato dei danni. Quindi a quei 5 comuni arriverà già l'indicazione degli edifici da fare delle ordinanze notificandole agli interessati di sgombero e
le aree rosse da interdire alla circolazione e quindi anche da isolare. Dopo, siccome anche nell'articolo 10 c'è scritto che il Corpo Nazionale opera anche quale struttura del Servizio Nazionale di Protezione Civile anche per le altre attività del superamento dell'emergenza, quindi l'attività del comma 7 dell'articolo 2, presso ogni CCS, CCA, che sarebbe i prossimi centri comando d'ambito, centri coordinamento d'ambito, attualmente i COM e i COC, sarà presente un responsabile dei vigili del fuoco, che avrà la funzione di collegamento fra la struttura di coordinamento della protezione civile e le strutture operative dei vigili del fuoco. Un consiglio personale in base alla mia emergenza. Nel metodo Augustus è prevista la funzione strutture operative, in cui dentro ci sono carabinieri, questura, vigili del fuoco, guardia di finanza, una volta c'era anche corpo forestale, eccetera. Poi nella struttura, nel comitato ristretto in cui partecipano uno solo dei responsabili delle 14 funzioni, delle strutture operative partecipa sempre una persona. Ubi Maio partecipa sempre il questore. I vigili del fuoco nel metodo Augustus, o meglio, il metodo Augustus a noi ci va stretto. È bene prevedere una funzione specifica di interventi tecnici, in cui noi coordiniamo tutti quegli interventi che per il superamento dell'emergenza possono essere utili e significativi. Riaprire la farmacia del paese. Come? Andando dentro a recuperare i farmaci, recuperare tutto, recuperare il computer del farmacista e tutto e ubicarlo in un container. Questo è un intervento tecnico. Chiaro? Chiaro, se per il prossimo terremoto appoggiamoci a Santa Barbara che è la nostra protettrice. Domande? Certo. Ma sì, ti sento. Volevo un attimo approfondire la lente di ingrandimento nei rapporti, collegandomi all'esercitazione che faremo dei primi momenti praticamente, perché va da sé che come numero di persone anche voi non è che non avete il dono dell'ubiquità, non potete essere ovunque. Ho capito che su ogni COC praticamente, da ogni comune interessato all'esercitazione ci sarà un vostro componente, no? Ecco, volevo capire un attimo, siccome io sono responsabile per quanto riguarda la pederoba della protezione civile, quindi mi interloquisco direttamente con il sindaco che ordinerà l'apertura del COC, come previsto. I primi istanti, ha avuto la notizia dall'UGS tutto quanto per quanto riguarda il terremoto, ovvio io attivo la protezione su ordine del sindaco, la protezione civile. Ecco, in queste prime fasi, voi, da quello che mi ha detto lei, praticamente ci date già una mappatura dei possibili rischi, diciamo, dove eventualmente andare a riscontrare se sì. Ovviamente all'interno dei fabbricati andate voi perché non siamo noi competenti in questo senso. Volevo capire un attimino con le squadre che abbiamo a disposizione di protezione civile e i volontari, in termini pratici, noi faremo un sopralluogo lungo le vie per vedere che le vie non siano ostruite, che non ci siano degli evidenti danni. Ecco, questo aspetto qua, diciamo, le prime fasi sono un po' così, forse da approfondire. Grazie. Vediamo quello che succede nella realtà, quello che succede
nell'esercitazione. Nella realtà, nei primi momenti, noi non avremmo le forze per coprire ogni comune. Punto. Se si avesse un altro sistema, quindi con un volontariato dei vigili del fuoco più esteso, sì. Attualmente no. Chi è senza peccato scagli la prima pietra. Dove ci concentreremo? Ci concentreremo dove ci arrivano notizie di persone sotto le macerie o eventi, grossi incendi su industrie pericolose. Successivamente, logicamente, con l'arrivo dei rinforzi, il richiamo di personale, riusciremo a coprire, io direi, tutti i comuni che hanno subito danni di un certo tipo. I comuni che hanno subito minori danni probabilmente successivamente, sempre dopo. Chiaro. Chiariamoci, finché non viene estratto l'ultimo cadavere, l'ultimo corpo, è il minuto dopo. Quindi se sono le strutture comunali che deve venire ai nostri centri di comando. Chiaro. Tra virgolette, è più complicato parlo operativamente, è più complicato un terremoto che non ha vittime, perché ti arrivano subito tutte le stanze, riapriamo le scuole, devo fare il matrimonio, tutte queste cose qua, che purtroppo un matrimonio dove ci sono persone, un terremoto dove ci sono in pericolo, perché riesci a mettere in piedi tutta la struttura per affrontare anche le verifiche delle scuole, il matrimonio, eccetera, perché hai questi momenti in cui tu devi operare per raggiungere le persone e mettere in salvo le persone. Allora è logico che in molti comuni all'inizio si sarà da soli. E allora quello importante è, come previsto in queste esercitazioni, mandare in giro le squadre e verificare la gravità di quello che è successo. Interruzioni stradali, persone che non rispondono, edifici crollati, eccetera. Questi segnalati. Poi tutto il resto si può segnalare, è venuta giù la facciata della chiesa sulla piazza ma non c'era nessuno perché era notte, nei portici sono venuti giù tutte le cannucciati, dalle mie parti si delle barelle, eccetera, tutti questi dati qua che vanno bene, però li teniamo lì per i primi giorni. Allora, quello che viene fatto nell'esercitazione, vi arriva subito quello dei vigili del fuoco, perché abbiamo già risolto tutto, sono già arrivati i rinforzi, riusciamo a mandarvelo. Quindi i due comuni di Treviso e di Belluno hanno già individuato chi verrà proprio per vedere come vi attivate e confrontarsi sulle cose da fare. Chiaro? Quando le squadre che avete mandato in giro a fare la ricognizione rientrano, quello del COC per i 5 comuni tira fuori la chiavetta, questo è il risultato dei vigili del fuoco. Ok? Dopodiché, come deciso nei 2 CCS, i rappresentanti dei vigili del fuoco, sia il CCS che i COC, non vengono attivati i COM perché i numeri sono limitati, presenterà qualche problema. Che adesso non vi dico, altrimenti studiate a casa e non c'è qualche richiesta che come vigili del fuoco facciamo per risolvere alcune problematiche. Ecco. Ok? Altro? Avevamo messo in programma l'evacuazione delle scuole medie da farsi il sabato, però non il venerdì. Quindi quando l'evento è già in qualche modo già definito. Allora, torniamo in realtà esercitazione. Nella realtà il
il dirigente scolastico o il professore incaricato dell'emergenza deve sapere se l'edificio è sismicamente adeguato oppure no. E quindi, in base a quello, autoprotezione degli alunni, verifica se ci sono stati alcuni cosi e poi gli alunni rimangono dentro la scuola. A Ferrara è successo un qualcosa che ci ha fatto tremare. Un edificio in centro storico di Ferrara, quindi centri medievali, strade strette, edifici alti, adeguato sismicamente, evacuazione tutti nella strada in cui sono cadute tegole e cammini. Per fortuna che ci hanno messo un po' di tempo ad uscire e quindi sono caduti i primi cammini. Però se veniva una piccola replica e veniva lì, era impossibile che tutti gli studenti in quella strada stretta ammassati si salvassero. Perché? Perché si parte che il piano di emergenza è il piano di evacuazione. No, è il piano di evacuazione solo se hai un incendio in quello specifico compartimento. Allora, la scuola è da capire, faccio l'evacuazione per un terremoto. Se la scuola è adeguata, non diamo idee false. Anche perché il problema più grosso per un istituto scolastico è gestire dopo la scossa. Tu hai 300 ragazzi minorenni che non puoi mandare a casa, li devi tenere lì, perché sono minorenni, sono in tua custodia, e devi chiamare i genitori che sono in giro, che sono a lavorare, i nonni che sono spaventati, che sono terremotati, che non ti funzionano i cellulari, a venirli a prendere. È stato drammatico per gli insegnanti. Abbiamo fatto una ricerca proprio sentendo 1500 operatori della scuola a Ferrara su come la seconda scossa del 29 maggio è venuta in periodo scolastico, come l'hanno gestita. Sono impazziti, perché il dirigente scolastico provinciale non diceva niente, non capiva qual era il terremoto. Il sindaco non era raggiungibile. Che faccio con tutti questi ragazzi che ho messo in strada? Chiaro? Conclusione, l'edificio adeguato riportali dentro. Chiaro? E che cosa? E li tieni lì finché non ti arriva un tutore a prenderlo. E se ti arriva lo zio che non è nell'elenco, deve rintracciare tutte queste robe qua che sono drammatiche. Quindi cercavo di non far passare l'idea in terremoto si fa un'evacuazione, se non nei casi in cui l'edificio non è adeguato e quindi c'è stata una scossa, non è crollato, esco perché se arriva una seconda scossa provasse mi crollo. Punto. Lo stesso vale per le RSA, so che è previsto anche delle cose per le RSA. No. Le RSA, individui fragili, tu li devi spostare da un luogo di cura a un altro luogo di cura. Non li puoi spostare in giardino. Perché in giardino, con questo tempo qua, probabilmente qualche raffreddore e con complicazioni varie, ti arriva la lettera di ringraziamento dell'INPS per il risparmio della pensione dopo qualche giorno. Per l'esercitazione, allora, nelle evacuazioni, le evacuazioni verranno fatte, gestite dai responsabili dell'attività, solo da loro, perché i vigili del fuoco staranno andando a scavare sotto le macerie o a spegnere un distributore di carburante che si è rotto. Tutti i volontari di protezione civile staranno facendo la ricognizione dei danni e quindi se lo devono organizzare da loro. Sia l'uscita che poi la gestione fino alla riconsegna ai familiari o all'individuazione di un altro luogo dove portarli. Questa è la realtà. Esercitazione. Esercitazione, se ce la facciamo mandiamo qualcuno a vedere come fate l'esercitazione, chiaro, ma non a partecipare all'esercitazione, perché sarebbe un messaggio sbagliato. No, l'idea nostra era quella di farli uscire, accompagnarli nel luogo di attesa, far vedere la cartellonistica esistente e poi appunto rientrare nel plesso scolastico che è sismicamente adeguato, insomma. Sì, questo, come ho detto, bisogna andare, ma partire
mi raccomando, primo, autoprotezione sul sito e solo dopo si va a verificare. Altro? Prego. Prego. Chi la fa? Allora, Non so se abbiamo sentito. è facile uscire, è difficilissimo rientrare. Allora, le verifiche del quick triage e le verifiche delle schede EDES, come da quella circolare che vi ho detto del 2021, non vanno a sostituire le verifiche sismiche che devono essere fatte su tutti gli edifici strategici. Chiaro? Deve essere già fatto. Punto. Poi una verifica, se c'è stato un danno, può essere fatta o col quick triage dall'esterno, oppure anche con proprio una verifica anche entrando dentro il nostro del triage o delle schede, con le schede EDES. La verifica che viene fatta sul sisma è: la struttura dell'edificio ha subito un danno per cui non è in grado più di resistere a un sisma della stessa entità. Questo è quello che ti dice una verifica sismica. Non ti dice è in grado di resistere al massimo terremoto atteso. No. Semplicemente non ha la resistenza che aveva prima, ce l'ha ancora. Questa è la verifica sismica. Se ha subito dei danni, quindi non ha più la stessa resistenza, per entrare dentro bisogna applicare le norme tecniche delle costruzioni del 2018 e rifare tutto l'adeguamento e tutta la verifica. Quindi noi offriamo con la scuola, o meglio, il responsabile dell'attività che evacua la scuola, che è antisismica, non ci sono segni esterni di danni. La funzione censimento danni del COC può andare e verificare e dire ok, quello è dentro, non vede danni, la struttura noi ci dovremmo passare anche senza che se ne accorgono dall'esterno. Il sindaco nelle richieste delle verifiche delle AEDES e tutto può mettere prima gli edifici strategici comunali e poi gli altri, li manda. Il verificatore solo con colla visiva va a vedere: vedo lesioni? Questo è il discorso. No, va bene, non c'è nessun problema. Verificatore, sì, delle schede dell'NTT, oppure anche una verifica del cocco, anche si può fare anche un gruppo anche con i vigili del fuoco, se, come ho detto, si è passato le operazioni di ricerca e soccorso, chiaro? Però ricordiamoci, dopo un terremoto, come dirà l'amico collega iPhone, ci sono sempre scosse d'assestamento. Okay? Il 20 maggio, alla riunione del CCS a Ferrara, io avevo proposto una chiusura anticipata delle scuole. E avevo i miei figli che votavano sì, e avrei avuto tutti, sarei stato votato sindaco se votavano i minorenni. No, abbiamo riaperto le scuole il 24 maggio. Il 29 è arrivata un'altra scossa. Chiaro? Forse anche addirittura un altro terremoto che non c'entrava niente, un'altra faglia, non lo so. Però sicuramente qualche scossa di assestamento c'è. Ragioniamo, di urgente c'è da salvare le persone e mettere in sicurezza. Poi sì, decidiamo. Chiaro? Prego. Qualcosa sulle repliche, ne abbiamo parlato, nell'esercitazione non ci sarà la replica, posso dire due parole magari. Cioè a livello di informazione, sì, molto semplici. Sì, allora, il discorso delle repliche, abbiamo visto che è una costante intanto dei terremoti italiani, all'estero in altre situazioni non è così, in Italia è praticamente una costante. Abbiamo visto... di solito c'è sempre, negli ultimi terremoti, nei terremoti che abbiamo studiato, c'è sempre una replica almeno di uguale magnitudo. È successo, se vi ricordate, il Friuli del 76,
la scossa principale è stata in maggio, ma scosse di analoga magnitudo leggermente inferiori, ma sono state a settembre, quindi in quel caso erano passati 5 mesi. Quindi, in altre situazioni si sono presentate più ravvicinate. A Ferrara è passata solo una settimana e dopo 3 mesi la sequenza era conclusa. E nel centro Italia invece abbiamo avuto addirittura la scossa più forte, è stata a ottobre, quindi 2 mesi dopo il sisma. Quindi abbiamo una finestra variabile, ma in generale come regola proprio di aspettiamoci nei 6 mesi successivi una scossa di analoga magnitudo. Questa qui è praticamente, adesso senza dare una valenza statistica, ma come regola di giudizio è così, insomma, se quando c'è un terremoto forte aspettiamo alcuni mesi di sequenza e almeno una scossa di analoga magnitudo. Questo qui è una costante, su questo dobbiamo essere preparati, insomma. Ok. Quindi su questo quello era per riprendere la ordinarietà. Eh sì, è una cosa, purtroppo l'abbiamo vista, è lunga, in centro Italia l'avete visto nel 2016, è stato forse peggio che per l'Aquila nel 2016 perché a gennaio poi ci sono state scosse ancora forti, quindi c'è stato questo qua dà un'incertezza che dura nel tempo, è una cosa con la quale purtroppo si ha a che fare e che va gestita. A Ferrara, ovviamente voi non ve ne siete accorti, ma come diceva il sindaco di Ferrara di quel periodo, a Ferrara ci sono state 3 scosse. La prima scossa quella del 20 maggio, la seconda scossa quella del 29 maggio, la terza scossa quella del 10 giugno, quando il Presidente del Consiglio, che era Monti, ha detto che doveva arrivare una terza scossa a Ferrara. Quindi come eventi, però certezze qui non se ne hanno. Però c'è una storia, una successione degli eventi che ci obbliga a ragionare con gli stessi parametri. Ecco. Dopo è logico che non è che si possa stare un anno ad aspettare una replica. Però no. Oggi che cos'è? Martedì. Non è che dobbiamo per forza riaprire le scuole il lunedì. Chiaro? Si vede e si guarda. Sempre Tutto chiaro. per raccontare un po' gli aneddoti, no? A Ferrara il 20 maggio era una domenica, quindi alle 6 del mattino, parlando col prefetto, ho detto sospendiamo tutte le funzioni religiose al chiuso. Quindi il prefetto ha chiamato il vescovo ha diramato a tutti i parroci della provincia e hanno chiesto sospeso tutte le funzioni religiose al chiuso. Era maggio, quindi hanno fatto all'aperto. Dopo abbiamo restritto la zona solo a quei 7 comuni interessati. Dopo 15 giorni mi telefona il vescovo dicendo: ingegnere, riusciremo a dare l'agibilità a qualche chiesa? Allora la mia risposta è stata: eccellenza, non c'è fretta, spostate le messe sane, i sacramenti, spostate anche i matrimoni, le cresime, va bene, con piacere, ma sono i funerali che non riesco a spostare. E allora anche lì abbiamo individuato quelle 3-4 chiese che erano adeguate sismicamente e sono state riaperte. Ecco. Invece, sempre per ragionare, no, sulle cose, la mattina alle ore 9 il direttore dell'ASL di Ferrara chiama per fare un sopralluogo all'ospedale di Ferrara. Quel momento era da un anno che si stava discutendo il trasferimento dall'ospedale storico di Ferrara del centro al nuovo ospedale di Cona, in periferia. La mia risposta è stata: io non vengo a fare un sopralluogo, trasferitevi nell'ospedale nuovo che è adeguato. Silenzio. Direttore, se non coglie questa occasione non riesce più a spostarlo. Sì, è vero. È stato bravissimo, in 3 giorni hanno spostato l'ospedale. Ma uno dei principali ospedali dell'Emilia, perché
anche ospedale universitario. Quindi sono varie scelte che bisogna fare in quel momento, proprio ragionando che solo per salvare le persone bisogna correre. Prego. Già fatto. Allora, adesso abbiamo l'ultima parte. Riuscite a resistere ancora una mezz'oretta o volete fare 5 minuti di pausa e poi riprendiamo con l'architetto? Che cosa preferite? Andiamo avanti? Buongiorno a tutti, io sono Paola Barbato, sono un funzionario della Direzione Protezione Civile, Sicurezza e Polizia Locale e mi occupo principalmente di pianificazione di protezione civile. Con il nostro ufficio negli scorsi anni abbiamo iniziato la procedura per l'approvazione del piano regionale per il rischio sismico in ottemperanza di quello che è il programma nazionale di soccorso per il rischio sismico. Quindi oggi vedremo brevemente che cos'è il rischio sismico, che cos'è appunto il programma nazionale di soccorso per il rischio sismico, qual è la struttura organizzativa nazionale e come viene gestito il ciclo della gestione dei rischi, il rischio sismico nella regione Veneto e come la regione Veneto appunto ha visto la pianificazione su questo tema. Allora, sappiamo che il territorio nazionale italiano è interamente sismico. Infatti tutti i comuni italiani possono subire danni da terremoti. Sappiamo inoltre che ci sono però delle zone in Italia che sono dove si concentrano di più o si sono concentrate maggiormente le scosse più forti. A partire dall'Italia nord-orientale, per cui Friuli Venezia Giulia e Veneto, Liguria occidentale, Appennino settentrionale, dalla Garfagnana al Riminese, lungo tutto l'Appennino centrale e meridionale, in Calabria e in Sicilia orientale. Quindi ce n'è un po' per tutti. Sappiamo inoltre che purtroppo non è possibile sapere con certezza quando e con quale intensità si verificherà un terremoto. Però appunto sappiamo che esistono delle aree in cui le probabilità sono maggiori. Il programma nazionale di soccorso per il rischio sismico viene normato dalla direttiva del 16 gennaio del 2014 e persegue l'obiettivo del coordinamento e della direzione unitaria degli interventi relativi appunto al Servizio Nazionale di Protezione Civile. Individua inoltre gli indirizzi per la predisposizione delle pianificazioni di emergenza e fornisce l'indicazione per l'aggiornamento e la verifica della pianificazione di emergenza a tutti i livelli, quindi a partire dal livello nazionale fino ad arrivare a quello comunale. Come sentito più volte stamattina, la struttura organizzativa nazionale ha il mandato, da parte del decreto legislativo 1
2018, che è il Codice della Protezione Civile, della salvaguardia della vita e della salute umana, dei beni, del patrimonio culturale abitativo, degli animali e dell'ambiente, dai disastri naturali o causati dall'uomo. Sulla base di questo mandato, la struttura nazionale si è strutturata secondo un ciclo nella gestione dei rischi e delle sue principali attività appunto per il superamento del rischio, dell'emergenza. E le fasi sono sostanzialmente 4. Abbiamo una fase di previsione che prevede l'identificazione e lo studio dei possibili scenari di rischio, la prevenzione e preparazione, cioè le misure volte alla riduzione del rischio, la gestione dell'emergenza, che è l'insieme integrato e coordinato delle misure e degli interventi per l'assistenza e il soccorso, e infine il superamento dell'emergenza, cioè ritornare, la rimozione degli ostacoli e ritornare a una ripresa delle normali condizioni di vita. Ma torniamo in Veneto. La nostra storia ci racconta che appunto il Veneto è stato un'area che nei secoli ha visto numerosi terremoti. Abbiamo sentito stamattina da OGS che in realtà ogni giorno ci sono delle piccole scosse, però ce ne sono state alcune di significative. A partire dal 1117 con Verona, la cui magnitudo è stimata a 6,8, per poi passare a Verona-Brescia nel 1222, Asolo nel 1695, Belluno al Pago nel 1873 e poi nel secolo scorso Cansiglio con una magnitudo 5,9 nel 1936, il Friuli che buona parte di noi ha vissuto nel 76, non è Regione Veneto, però di fatto gli effetti si sono sentiti anche in Veneto e dal 76 ad oggi sì, ce ne sono stati ancora, però comunque non di magnitudo superiore a 5,5 e non sappiamo domani di quale magnitudo e soprattutto dove potrà verificarsi. Secondo il Programma Nazionale di Soccorso per il rischio sismico, anche le regioni devono appunto implementare un sistema di pianificazione che valuti appunto il rischio sismico all'interno del territorio regionale. E per fare questo, secondo la direttiva del 2014, il piano regionale si deve focalizzare sugli elementi conoscitivi del proprio territorio, per cui l'inquadramento del territorio regionale, la pericolosità secondo l'ordinanza del Presidente del Consiglio dei Ministri del 2006, gli elementi conoscitivi del territorio e gli elementi di base del sistema di protezione civile, cioè come è organizzato il sistema di protezione civile. Con deliberazione della Giunta regionale del 2023 è stato adottato l'aggiornamento, il documento preliminare relativo all'aggiornamento del Programma Nazionale di Soccorso per il rischio sismico per quanto riguarda appunto la Regione Veneto. Sappiamo infatti che la materia di protezione civile rientra tra quelle di legislazione concorrente e quindi tutti i soggetti a vario titolo competenti devono concorrere all'attività di protezione civile, sempre nel rispetto dei principi fondamentali della protezione civile che sono la sussidiarietà orizzontale e verticale, la differenziazione, l'adeguatezza e leale collaborazione e nel rispetto delle singole prerogative istituzionali e procedure interne. Quindi la direttiva si
persegue l'obiettivo del coordinamento e della direzione unitaria dell'intervento del Servizio Nazionale della Protezione Civile, perché in caso di evento sismico risulta fondamentale che ci sia una risposta operativa il più possibile tempestiva ed efficace. Abbiamo anche visto prima che nella gestione dell'emergenza, nel ciclo della gestione dell'emergenza, il primo indicatore è quello la prima fase è quella della previsione e la pianificazione si configura come la più significativa azione di prevenzione nel quale noi immaginiamo come potranno verificarsi gli eventi, quale sarà la sequenza degli eventi e come dovremo gestirli. Quindi il fatto di aver pianificato, di aver visto, di aver pensato prima quali potrebbero essere gli effetti di un sisma di una determinata magnitudo ci dà la prima risposta a quello che è l'evento emergenziale. Ma vediamo un attimo che cosa intendiamo per pericolosità e come è stata valutata all'interno del territorio regionale. La pericolosità sismica viene elaborata dall'INGV e viene rappresentata fondamentalmente sull'accelerazione massima del suolo al verificarsi di un determinato evento con una determinata magnitudo. La prima classificazione sismica risale al 1984, dove erano presenti sul territorio regionale due classi. Il territorio poteva essere zona non sismica, il verde, oppure zona sismica di seconda categoria, che è l'arancione. Nel 2003 vengono riviste le classificazioni sismiche e il territorio regionale viene suddiviso in 3 zone. Zona sismica 2, l'arancione, 3, giallo e verde, la 4. Ovviamente il verde ha una pericolosità inferiore. A seguito degli eventi del 2012 è stata riproposta la nuova classificazione sismica, che è quella vigente, e che è stata appunto messa a disposizione nel 2021 e approvata con la DGR appunto del 2021. E in questa classificazione sismica le classi rimangono comunque 3, e 3 classi di pericolosità e si differenzia in parte da quella proposta nel 2003. Vediamo. Per cui sostanzialmente sulla base della nuova classificazione nessun comune ricade in zona 4, invece buona parte dei comuni hanno visto un incremento di classe di rischio. Ma come si muove la Regione Veneto nel momento in cui dovesse verificarsi un evento sismico? La struttura organizzativa regionale segue quanto disposto dalla legge regionale 13 approvata nel 2022. E questa legge disciplina le funzioni in materia di protezione civile, come previsto dal codice, e individua i soggetti e gli strumenti preposti all'attuazione delle attività di protezione civile, sempre in applicazione dei principi di sussidiarietà, differenziazione e adeguatezza organizzativa delle amministrazioni interessate. Già nel 2013 era stato approvato il protocollo operativo per la gestione delle emergenze
il quale rimane ancora vigente e si articola attraverso 3 livelli di intervento. Il primo livello è di tipo strategico e ha lo scopo di individuare un piano d'azione generale idoneo a impostare e coordinare le azioni da porre in essere per il contrasto e il superamento dell'emergenza e quindi per assicurare la mitigazione del rischio. Questo livello viene gestito dall'unità di crisi regionale. Il secondo livello di tipo tattico ha lo scopo di pianificare ogni singola azione tenendo conto dei vincoli pratici e contingenti e viene gestito da Sala Situazioni Veneto. Infine il terzo livello è di tipo operativo e ha lo scopo di mettere in pratica quanto pianificato con competenze di tipo tecnico, operazionale e esecutivo. Questo viene gestito dal COR e dalla SOR. Cioè, il COR è il centro operativo regionale e dalla SOR che è la sala operativa regionale. La struttura, abbiamo appunto detto che è in fase di aggiornamento a seguito dell'approvazione della legge regionale 13 e quindi l'unità di crisi regionale presieduta dal presidente della giunta regionale o da un suo delegato assicura sia il livello strategico e decisionale per il coordinamento delle operazioni necessarie per fronteggiare emergenze di tipo B e C. E l'unità di crisi regionale si avvale per lo svolgimento appunto delle proprie attività di Sala Situazioni Veneto e del COR. All'interno di questa organizzazione è previsto il concorso delle amministrazioni provinciali, in particolar modo per il coordinamento del volontariato di protezione civile. Anche se appunto l'attivazione effettiva delle organizzazioni avviene da parte diretta è in capo alla regione fondamentalmente. Tutte le attività di soccorso alla popolazione vengono comunque effettuate in coordinamento con le prefetture che sono territorialmente competenti e che provvedono comunque all'attivazione dei centri di coordinamento dei soccorsi e dei centri operativi misti. Di norma, allora, il sistema regionale si sta strutturando in modo che oltre alla sala operativa regionale siano presenti anche delle sale operative decentrate che possano dare un supporto più capillare nel caso appunto di eventi più rilevanti. Ed è stato in questo senso elaborato un primo modello di intervento al fine di individuare le azioni da intraprendere per il raggiungimento degli obiettivi di soccorso e assistenza alla popolazione, nel caso appunto ci sia un evento sismico di significativa magnitudo. Tra queste funzioni assume particolare rilevanza la sala operativa regionale che ha sede appunto a Marghera presso la Direzione Protezione Civile, Sicurezza e Polizia Locale e che opera appunto con una suddivisione funzionale secondo fondamentalmente il metodo Augustus. Altre strutture diciamo rilevanti che sono state individuate all'interno del piano nel caso in particolare appunto di eventi significativi sostanzialmente di tipo C è l'individuazione dei centri per il coordinamento nazionale, le cosiddette DICOMAC. Tali centri sono praticamente delle strutture che dovrebbero accogliere il coordinamento a livello regionale e nazionale nel caso appunto di eventi rilevanti e sono stati individuati uno per ogni provincia come richiesto dal sistema nazionale.
in realtà non sono uno per provincia, tuttavia sono stati individuati 5 centri che sono ancora, diciamo, devono ancora essere validati dal Dipartimento Nazionale e di cui stiamo appunto attendendo la verifica. Si tratta dell'auditorium della provincia di Treviso, del centro sportivo Palaferroli di San Bonifacio a Verona e gli spazi fieristici di Longarone, Padova e Vicenza. L'ultimo, diciamo, elemento inserito all'interno del piano sono appunto i livelli di allerta con cui i comuni in qualche modo vengono messi a conoscenza dell'evento che è accaduto nel proprio territorio. Il CFD provvede appunto a divulgare solo ai comuni interessati i documenti di segnalazione di terremoto e di stima degli effetti al suolo. Quello secondo sostanzialmente i dati che ci sono pervenuti appunto da OGS o da INGV a seconda del tipo di evento. Sulla base appunto della segnalazione vengono stimati gli effetti e viene individuato lo scenario di evento e di danno atteso e su questa base viene indicato il livello di allerta, per cui andremo dalla percezione dell'evento fino appunto ai danni lievi, ai danni rilevanti, quindi con un codice da giallo ad arancione fino al rosso. Ecco. Io ho concluso, ci sono domande? Ecco, tutto questo diciamo, lo vedrete attivato durante l'esercitazione, per cui sarà aperta la sala regionale, saranno aperti i CCS, per cui di fatto le province andranno in qualche modo a interagire all'interno saranno presenti all'interno dei CCS. Riceverete la segnalazione, per cui tutte queste cose le vedrete messe in pratica i prossimi giorni. Certo. Quindi il COC lo potremo già aprire prima? Potete aprirlo prima se lo ritenete opportuno, perché avete avuto anche segnalazione all'interno del vostro territorio, per cui c'è una volta sentito. Però non sapete in quel momento qual è stata I danni, la magnitudo, certo. E che cosa vi la dovete situazione attendere anche, certo. di risposta dal vostro territorio. Certo. Allora riteniamo. Certo. La popolazione deve essere avvisata preventivamente che c'è questa esercitazione? È stato previsto qualcosa? Cioè mi viene in mente i tabelloni luminosi piuttosto che avvisare che se vedono movimenti non prendano paura. Se vi chiedono, ovviamente, se avete dei tabelloni luminosi, forse. Sì, questo l'avevo visto. Però stavo pensando appunto se era il caso alcuni giorni prima di avvisare che se vedono mezzi in movimento di protezione civile piuttosto che vigili del fuoco. Questo intendevo. Esatto.
onde evitare che molti vi contattino per... Esatto, perché si allertano magari in qualche modo. Sì, banalmente stamattina prendendo il caffè ci hanno chiesto se c'era qualche problema. Posso? Bene, il vice sindaco non lo vedo più e quindi chiudiamo noi. Vuole dire qualcosa? Ah, ok, chiudiamo noi, quindi grazie. E approfitto prima che ve ne andiate per ricordarvi che venerdì prossimo a Treviso c'è la seconda parte del corso rivolto ai sindaci della provincia di Treviso e quindi ci siete anche voi, nel corso del quale si simulerà un'emergenza, quindi un'apertura di un COC. Quindi siete stati già avvisati, ma siccome non... Insomma, siete invitati a partecipare se avete piacere, perché anche questo serve per imparare qualcos'altro, per imparare altro bagaglio che può sempre tornare utile, ecco, per le vostre funzioni. Quindi grazie ancora e a venerdì allora. Grazie.